è per colpa del tempo che dimentichiamo cosa sono io non lo so ma non voglio dimenticarlo di un universo mal mescolato in un grumo insieme a miliardi di altri c'è davvero tutta questa gente? sono una foglia e i miei 80 anni sono un soffio insignificante e non sarei più importante se fossi un albero se fossi una casa di mille anni il tempo è nascosto dappertutto vedi il suo effetto sulle cose sempre vedo forza che si esprime sento il tempo che mi strattona mi tira a destra poi a sinistra e poi è tutto diverso o uguale ma è poi e non è lo stesso evaporazione nessun codice può ricostruirsi io ho paura di dimenticare chi sono è vero che siamo quel che diviene qualcos'altro ma cos'altro diviene la vita e la vita che solo se stessa non può mutare se è vero che il vento porta il respiro degli altri ma chi è finito è il mio non credo alla vita dopo la vita credo alla morte e se il destino di quel che so è svanire così che altri ricominciano a pensarci e svanire e rinascere se la cosa funziona non ho paura mi spiace soltanto dimenticare chi sono io